Sono molto encasinata No, le vinciamo tutte adesso Eh, Procopio No, prima fine, ci siamo squagliati, eravamo messi male Eh, lo so, ho visto Uno è andato da solo, l'altro Eh no, ma poi quando inizia a perdere i membri così, ciao Ah, vuoi vedere che non è venuto nessuno? No, forse non ti è mai male Nice, com'è che dici te? Nice, wow Topio, nice, triplo, nice Hai visto la clip? Sì, sì, ho visto, è bellissima Poi la carico su... Da qualche parte la carico Tutti i colpi che hai messo, ma ancora ne è mancato Eh sì, no, no Eh, è andato bene Eh, ma ancora lì si sta muovendo piano Vabbè, però Con la cappa andando a farci Sì, sì C'è ne uno da me, no? Che veramente è stupido Quel cavolo Eh boh, ma dove era ancora... Cazzo Narbo Narbo? Era l'unico attaccato qua Stavo da solo No, stranamente no Io ho avviato... Ho avviato Fortnite Invece sì Figa, se... Non andava Non andava Eh sì, ma è un paio di zone Che boh Qua, chissà, cavolo Con tutti gli aggiornamenti Che ci sono Sì, boh Sì, hanno fatto l'aggiornamento Giusto era una cosa E era un po' un'altra Secondo me Un po' lo fanno apposta Ma Manco li provano Secondo me L'aggiornamento Eh sì, ma No, giusto Che tirare fuori Un aggiornamento a settimana Per i giochi È mica facile Sì, però Cioè, preferisco uno al mese Fatto bene Che uno con 20 bug dentro Sì, sì Eh, ma Secondo me Lo fanno per Tenere sempre i giocatori Ma le cose le fai bene Non le fai proprio Eh sì Sì, sì Ben, torri Sì Facciamo un combat Lo vuoi? No, no Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Perché poi dà fastidio Quando Il gioco è rotto Capito Il aggiornamento Al dioro Però C'è un combat Viola E quello Se lo vuoi Tanto io Dallo uso il combat Ok Eh, viola Inizia ad essere interessante Eh, sì, sì Però Mi piace proprio Io spero Lo tolgono La prossima stagione Eh, ma Se secondo me Lo tirano via È troppo forte Il combat Rispetto agli altri È troppo Hanno tolto il pump Perché era troppo forte Per testa Ve l'hanno rimesso così Per testa Eh, lo toglieranno Da senso Il pump E qual è? Aspetta È quello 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 Ah, è E quello Del nonno Ci sta Eh Ma lo tolgono Perché era solo Per testa Ho detto Poi non so Se il test È andato a buon film Eh, chi lo sa Quello lì Non sta mica Nessuno È una palla qua Dobbiamo muoverci Eh No, qua l'ha matotto pure Lo shield Io vado avanti Vai Andate Paolo Bene Bene Paolo Mi dico Ma le clip Secondo te Le posso scaricare Dall'app Del telefono Te che sei Non lo so Il massimo La apri Te la registri Di sera Adesso ci guardo Ho idea La sua picco polare Se c'è gente Ok Io sto prendo Sta cassa qua Post Che Culo Una jump C'è qualcuno Ma non sembrerebbe Sembrerebbe non loot Ah, posto Sì, non loot Qua Dove ormai È un brutto posto Questo Senza il palazzo No C'è qualcuno Sì, c'è gente Ecco Ne ho No Stupido C'è Che giocatore Questo C'è un sacchino della safe, puoi prenderlo? No, no, io non ho quello lì, grazie No, è utile, non devi fare niente Io ho un fallo comunque, puoi prendere danno Sì, sì, andiamo, andiamo Comunque ho visto che se metti la palla sul fallo si rigenera Questo gioco non ha senso Questo gioco non ha senso Come fai la palla qui su un fallo? Quindi da me facciamo il fallo Oddio, da me ce n'è uno 25, 25 bianco Ce n'è uno giù da me Oddio sono scarsi, meno male Ho il pompa a scarico Devo lanciare un bombardamento No, no, non serve, non serve Ho usato l'uscita Oddio Secondo Terra uno Ce n'è, ce n'è un altro Secondo è verità abbia Esci fuori che lancio le stink L'hanno ucciso, l'hanno ucciso L'hanno ucciso, boh Lo prendo due cure L'ho ucciso C'ho due shield eh Io sto bene Oh c'è un altro team che ci pusha Tutti qua Da me, da me Dove arrivano? 35 blu li ho fatto C'è gente C'è gente Dove sta il mio punto Dovunque Sì che siamo circondati qua eh Nel posto del cavolo Questi qua sopra sono scarsi Questi qua sopra sono scarsi Dove ho messo il punto Ma tanto Pena uno si espone Lo cecchino E poi lo pushiamo Piri fermo lì a mirare quello Ciappotto Ciappotto Dai uno deve uscire un secondo Vado lì Tiro la stinchi Dai che vado la Missione suicidio dai No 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 Suicidissimo Cazzo Aiuto? Muro? Muro? Eh non ce la faccio Ce la faccio Porco zio cane Oh l'unico colpo che ha infilato è stato il mio Porco zio Tutto c'è una Sì che grande nami Dove pushar? Tu hai impulso? Sì sì tutto c'è Porco zio Oh shit Ho trambole Sì Ho trambole Sì Ho trambole Sì Prima che resta il compagno questo Dove ci devo trovare il compagno in lutto C'è una jump C'è una jump Una palla Maybe kit Ma questa musica mia Eh niente Mi sembra l'air drop Mi sembra l'air drop Forza C'era un cavolo di ma... No Sì Materazzi Ce l'ho ce l'ho C'è ancora l'air drop? Sì Ti vedi a prenderlo Secondo me Boh Te la fai anche a prenderlo tranquillo C'era un team di fronte all'air drop Mi sa No No Si stanno curando Si esce un lanciarazzi Lanciarazzi Oh Lanciarazzi Ma gli faccio il trick a queste E quittano il gioco No Si stanno curando il boxe No Si stanno curando il boxe Allora E si dispare Poi dispare col cecchino F*** è un trick della madonna Lo sto prendendo No? Sono loro due Altri due Sì Non l'ho hittato Sera Allora facciamo una cosa Scusate Sì sì We're running Forse Probabilmente Ehm Vado in safe direttamente Dai Però Come non è entrato quel lit Cosa Noi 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 Come non è liberato Allora facciamo un saldario ce n'è un altro però e da lì fai più facile da lì fai più facile a prenderli con lo scar sì ma con lo scar poi mi rispondo troppo ma oggi ce ne deve essere per forza un altro si va bene l'altro è nascosto e dalla lascia stare sembra che abbia giusto problemi se la safe sulla montagna ho vinto no mi ha messo la scala non hai paracodute ho due jump ancora no quello è da solo devo sparare no quello è da solo grande se riesce a curarlo io questo è il gioco perché mi sta pushando questo l'ha curato forse è niente questo è pazzo ah c'è le stink bomb questo è grande grande la bestia ciao a me ciao ciao a me ciao ciao a me ciao